Viene verso di noi, adesso gira di là, eccolo là che vira, vado se io sbaglio, vira, vedi che vai là? C'è un aereo lampeggia cazzo, non è così! Rimani in altezza, quello lì ha già spesso un po' Eh scherza, scherza sugli ufo, dopo li vediamo sui seri Sta andando giù un cazzo, Giulia, sta andando... Vedi che va verso di là? Cosa c'entra che va verso di là? È sempre lì però Guarda che scende anche di quota Mi non mi pare che scende di quota Comunque un aereo va troppo veloce presso me Guarda i fili della luce, io non guardo la montagna che sembra che gli vada dietro Scende sempre sotto i fili Ecco adesso non si vede, si vede poco Eccolo là Grazie! Grazie!